Slargavo brame distanti, come lucciole a cerchio. Rete di pescatore i tuoi occhi, affogata nell'onda, sommersa. Respiri di delfino a fior d'acqua. Terribile l'azzurro, e guardare e cercare l'appiglio, un'aufraga d'attese. Sprofondare ingorgo famelico, divorata da sacrile caluce, di inferni, di carne. Sprofondare ingorgo famelico, divorata da sacrile caluce, di inferni, di carne. Grazie a tutti. Grazie a tutti.